Oh Romeo, Romeo, ma perché sei Romeo? Rinnega tuo padre e rifiuta il tuo nome! O se non vuoi, basta che giuri di amarmi ed io non sarò più una capuletta! Il mio nome, Angelo Mio, è un nome che odio perché so che è tuo nemico! Se lo avessi qui scritto lo straccerei! Le stelle su nel cielo sembrano mia notte e noi spesso ci chiediamo se parleranno mai guardando all'alto, scrutando i pensieri, sai? Le mura di pieta non possono fermare gli amanti Quello che amore vuole, amore lo tenta sempre perciò i tuoi parenti non possono farmi paura Se ti vedono qui, ti uccideranno! Ci penserai il mantello della notte a nasconderti Però se tu non mi ami lascia pure che mi trovi Meglio morire per mano loro piuttosto che continuare a vivere senza il tuo amore